Ebbene sì, ve lo devo dire, facciamo Elden Ring. Ebbene sì, bomberoni, bomberone, siamo in questo gioco leggendario, possiamo definirlo così, su Elden Ring. Sclererò veramente tantissimo, distruggerò non so quanti pad della PlayStation 5, ma noi, quest'oggi, noi incominciamo e abbiamo l'obiettivo di finirlo tutto quanto al 100%. Da solo o non da solo ce la dobbiamo fare. Allora, Cavaliere Errante, Guerrero Nomade, Eroe, Fuorilegge, Astrologo, Profeta, Samurai, Prigioniero, Confessore e Sventurato. Cavaliere Errante, è il mio stile di gioco, è legato molto al guerriero, dunque, proviamo in questo modo. Raga, non sono pronto. Non sono pronto perché so già di cosa andremo contro, raga. Salve, buon uomo. Venga, venga. Porco due. Posto è calmo. Sentinella dell'albero. E la madonnina. Aia. Oh, Dio mio. Scappa, fratelli. Madonnina. No. Aia. Bevi l'ampolla, bevi l'ampolla, bevi l'ampolla, bevi l'ampolla. Bevi. Oh, no, madonna. Non credo, non penso che ce la possiamo fare. Scappa, fratelli. Scappa, scappa. Scappa. Bevi, bevi, bevi. Scappa, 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 scappa. Scappa, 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 scappa. Run, run, run. Ce l'abbiamo ancora dietro? Orco 2 Abbiamo finito Ti prego Dai non ci credo Maledetto Prima morte Prima morte così ragazzi Da stupidi Perché abbiamo Esagerato Ci abbiamo provato però dai Oh Raga Ci abbiamo provato Non posso Non mi sono tirato indietro A parte l'ultima dove Praticamente sono morto Orco 2 Mi sono cagato in mano Maledetto No Madonna che ansia Questo gioco però Madonna Fai attenzione Oh Tu hai rotto I Kabasisi Ok mi hai capito Mostricciato lo verde Schifoso Maledetto Ok Posso andare là dietro Non credo Là dietro Ok là Se corro forte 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 Ce la potrei fare In teoria No Ma No Non vedo niente No Non è un polle Oh ragazzi No il guardiano Seppolcrale Dell'albero madre Il primo boss Il primo Vero boss Di Elden Ring Oddio Non sono pronto Ok Stai calmo Che cazzo No Ok Ai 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 Però non so Come si comportano Questi boss Siamo morti Ok Devo stare distante Devo stare distante Corri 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 Due Devi correre No fratelli Distar calmo Come non detto Mi sa che staremo qui Per una settimanina A giocare A fare questo boss Che sarà veramente Molto complicato Se questo è il primo Raga Non oso immaginare Tutti gli altri Scappa Giovane uomo È impossibile Non possono fare un boss Così al Giubito All'inizio Ma no Cosa easy Madonna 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 Mi sa che bestemmerò In tutte le lingue del mondo Già il primo boss Fra Addio mio Scappa Scappa Devi scappare No io esco Perché non è impossibile Farlo adesso No io non sono pronto Per il boss Qua tocca il segno Di evocazione d'oro L'onora Beviamo un po' Un po' di acqua viva Sto entrando No non ancora È sopra le scale Però Ecco Non sono pronto Non sono pronto È arrivato Non sono pronto Eccolo Sì vabbè Dai venga venga Buon uomo Porco due Non stai calma Sì vabbè Eh sì ciao Prima un po' l'andata No Parati Ti devi parare Che cazzo c'ha una coda Ti devi parare Allora con cam Non c'è arrivato Non c'è arrivato Niente No Oh fracca Gli ho tolto Cos'è neanche un percento di vita Gli ho tolto Sono morto malamente Spada Mi ha lanciato il coltello E poi un'altra spadata Delle gengive Vabbè dai Ma stiamo scherzando Sì Ma stiamo scherzando È una barzelletta Niente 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 Neanche il tempo di alzarmi Neanche il tempo di alzarmi Sì vabbè dai Fra Non ti rialzare Non ti rialzare Iii Eh vabbè Si è rialzato No la riparo domani Con più lucidità